La comunità Santa Maria si prepara a questa festa in modo particolare diversi mesi prima. Uno per preparare anche la festa esterna gastronomica che richiede tanto tempo e tanto manodopera e tante persone che sono coinvolte in questo. E poi la cosa bella è che prima di iniziare la novena, con tutti i volontari, con i membri del comitati, ci si ritrova in chiesa per celebrare una messa per dare poi il via alla festa, e questo per ricentrare un po' il nostro sguardo su ciò che è essenziale, perché è bello vivere insieme, è bello giocare, è bello divertirsi, è bello ballare, però non vogliamo perdere di vista ciò che è veramente la festa, che è Maria Assunta. E allora il 31 di luglio ci siamo ritrovati tutti qui in parrocchia a celebrare la messa e per affidare questi giorni di festa a Maria, perché sento che la festa patronale è realmente un punto di partenza e di arrivo dell'anno della comunità. Anche quest'anno le offerte che vengono raccolte nei giorni della festa saranno devolute ad un progetto di cui quest'anno vediamo già le fondamenta. Sì, siamo già cominciato l'anno scorso, quest'anno stiamo andando avanti, già ricavati dell'anno scorso, l'intero ricavato della festa, degli stand, tutto è stato devoluto interamente a quest'opera. Quest'anno rifacciamo di nuovo tutto interamente devoluto per i lavori dell'anno scorso hanno già dato un primo risultato e quest'anno, sperando con l'aiuto di tutti, di riuscire a andare avanti col progetto e dare una base sufficiente anche per creare giusto l'area sportiva per i ragazzi, per il loro gioco. Abbiamo iniziato due lotti fondamentali, ossia la prima parte alle spalle del parco giochi, quindi i muri di contenimento dove poi il comune realizzerà invece la zona del parco giochi, e un'opera molto importante è quella dei muri di contenimento alle spalle del campo che sono assolutamente propedeutici alla realizzazione del campo e comunque riqualificano un po' tutta l'area anche dedicata alla festa, quindi con maggiori spazi per i tavoli, per le attività diciamo gastronomiche.